Vi piace la cucina italiana? Allora dovreste sapere dove degustarla. Oltre al ristorante, in questo video vi svelerò altri 10 luoghi. Vi piacerebbe avere un contatto settimanale con la lingua italiana? Allora iscrivetevi a questo canale e non dimenticate di attivare la campanella in modo da ricevere una notifica ogni volta che un nuovo video è disponibile. Benvenuti a Italiano con Eli. Io mi chiamo Elisabetta e da più di 10 anni mi occupo di formazione linguistica. Ho insegnato italiano come lingua straniera a moltissimi studenti da ogni parte del mondo e ho anche insegnato la lingua spagnola. Dove possiamo mangiare in Italia? Allora, vediamo, ci sono molte opzioni. Avete voglia di una pasta? Allora bisogna andare in una pasticceria. Ricordate che in italiano pasta, oltre a quello che già conoscete, è anche un dolce di piccole dimensioni e che contiene cioccolato, crema oppure panna montata. Questo che vedete, ad esempio, è un vassoio di paste. Se vogliamo mangiare un gelato, andremo in una gelateria e nella gelateria ci potremo scatenare con tutti i gusti. Il mio gusto preferito è il gelato alla nocciola. E il vostro? Scrivetemelo nei commenti. Ci sono poi due altri termini che è bene conoscere: tavola calda e tavola fredda. Di solito ci va chi ha poco tempo. Nella tavola fredda c'è un assortimento di cibi serviti appunto freddi, spesso da consumare al banco. In una tavola calda i piatti sono di numero limitato e sono già pronti e possono essere consumati sia in piedi e quindi al banco oppure seduti, e il servizio generalmente è molto semplice. Il chiosco è un piccolo spazio all'aperto dove si può prendere un panino, una pizza o comunque cibo da strada. Molto conosciuti sono per esempio i piccoli chioschi di Palermo che si trovano negli incroci delle strade e vendono delle prelibatezze locali. Ricordate che i chioschi possono avere caratteristiche anche molto diverse, nel senso che possono vendere da prodotti confezionati e che quindi sono già pronti e venduti in una scatola o confezione, a veri e propri pasti completi. Se andiamo di fretta possiamo anche prendere qualcosa al bar, il locale dove principalmente si fa colazione. Tuttavia, durante tutto il giorno è sempre possibile trovare dei panini o tramezzini e pertanto bere o mangiare qualcosa durante tutto il giorno. Ci sono poi locali dove è possibile consumare qualcosa di caldo e di già pronto. Sono le cosiddette rosticcerie, dove è possibile sia mangiare oppure direttamente portare a casa il cibo. Se ci piace la pizza, naturalmente dovremo andare in una pizzeria. Attenzione alla pronuncia, non è pizzeria, come dicono molti studenti, bensì pizzeria, l'accento sempre sulla I. L'osteria è un locale pubblico dove è possibile bere del buon vino e molto spesso anche mangiare qualcosa.
Nel Medioevo le osterie si trovavano soprattutto lungo le strade di commercio, le strade di passaggio, ed era possibile trovare sia alloggio, ovvero si poteva dormire, e anche bere del buon vino. Diciamo che il fatto di mangiare non era esattamente una prerogativa, una caratteristica delle osterie. Altro tipo di locale è la trattoria, che generalmente è un locale più semplice rispetto a un ristorante ed è anche più economica e offre dei piatti legati alla gastronomia locale, per esempio specialità regionali o le specialità della casa. I tavoli sono preparati in modo semplice ma con cura e, caratteristica importante, il vino è genuino. Fate attenzione però, perché a volte ci sono dei ristoranti di alto livello che si chiamano trattorie. Se vogliamo mangiare qualcosa di diverso rispetto a ciò che mangiamo in casa, andremo in un ristorante. Attenzione alla pronuncia, perché in questi anni ne ho sentite veramente di tutti i colori. Questa è un'espressione idiomatica per dire che ho sentito pronunce molto diverse. Non è restaurante, non è ristorante, in italiano è ristorante. Mi raccomando. Nel ristorante possiamo mangiare un pasto completo che va quindi dall'antipasto al dolce. Fin qui abbiamo visto dove è possibile mangiare in Italia. E allora ditemi, c'è qualche differenza rispetto ai vostri paesi? Ci sono dei locali presenti in Italia che non esistono da voi? Oppure locali che esistono nei vostri paesi e che in Italia non trovate? Veniamo ora al concetto di classico pasto italiano. Come è formato un pasto italiano? Beh, innanzitutto c'è l'antipasto, poi avremo il primo piatto, anche chiamato semplicemente primo, poi c'è il secondo piatto o secondo, il contorno e poi avremo il dolce o dessert alla francese. In realtà mangiare tutto questo non è frequente perché sono molte portate. Di solito si prende un primo e un secondo oppure un antipasto e un primo, e in ogni caso generalmente il pasto si conclude con il caffè. Nella sessione di oggi abbiamo visto dove è possibile mangiare in Italia e come è composto il classico pasto italiano. Su questo tema ho intenzione di preparare un altro video nel quale vedremo una conversazione al ristorante, in modo che possiate imparare le frasi tipiche da utilizzare quando parlate con il cameriere. Non appena il video sarà pronto, inserirò qui il link. Se questo video vi è piaciuto, vi chiedo di mettere un mi piace, di condividerlo con i vostri amici e di iscrivervi al canale se non lo avete ancora fatto. Come sempre, qui troverete altre 2 lezioni. Spero di vedervi presto. Alla prossima!